Non ce n'è del poccio? Ce n'è, ce n'è tanto, sono lì, poi dopo sto cavo Così poi dai, almeno almeno dietro, poi io farei anche il davanti Dai da lì, salta un po' di più che la tua, forse quello lì Oh no no, io sono venuto a partire così, però ho bloccato la di dietro, non puoi partire eh Oh certo che in quanto a fondo è questa Ehi, ehi, ecco la scuola, ecco la scuola Oh no Oh no Oh no Sì, non è che lo rupi di sicuro. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti